Thomas, Tristano e Isotta, La morte degli amanti, lettura di Vir, musiche di Davide Bonometti. Miei signori, a questo punto il racconto non è chiaro. Sono molte le versioni che ho raccolto e che ho cucito. Io dirò quello che credo necessario al mio mestiere e il resto da una parte lascerò. Non voglio dire che io scelgo senza testa in un corpo tanto vasto. Tra coloro che di Tristano han cantato o hanno detto, molte son le voci, certo. Molto ho udito, molto ho letto. Ma uno solo in gran rispetto ho ascoltato. Conosceva più di tutti ogni racconto, ogni storia, ogni novella e dei re e dei cavalieri di Bretagna. Ed era Bleri. Ed il punto più spinoso della storia è questo. Molti sono in dubbio se narrare la versione che racconta la passione di Caerdin per la moglie, bella, dolce, di Tristano detto il nano, un altro Tristano. E questi è geloso. Assale, uccide il rivale ed un mortale colpo dà all'altro Tristano con un'arma avvelenata. E Tristano chiama Isotta. Un amico caro manda, Governal, per riportarla fino a lui dall'Inghilterra. Io, Thomas, sono d'accordo con chi è cauto. Ed anzi, penso che sia falsa la versione che vi ho detto. E lo dimostro. Governal non era certo sconosciuto in Inghilterra. Tutto il regno facilmente l'avrebbe scoperto. Ed era molto odiato dal sovrano, perché era messaggero dei due amanti, di nascosto prima della fuga, ed era sorvegliato tutto il tempo. Come può quest'uomo, pure mascherato da mercante, farsi avanti, andare a corte e nessuno se ne accorge? È impossibile, mi pare, questa storia. Non poteva rimanere a lungo senza che nessuno lo sapesse, né parlare con Isotta di nascosto. Dunque è falsa la versione che è distante dalla tradizione. E quelli che la cantano hanno torto. Ma con loro non ho voglia di dibattere, che ognuno tenga la propria versione. Si vedrà chi avrà ragione. Caerdin e Tristano sono in Bretagna, allegri in cuore, e la vita lietamente, lentamente scorre. È dolce con gli amici stare insieme ed andare a caccia o in cerca di vittorie nei tornei in ogni contrada. Sempre sono i primi ed hanno i premi di cavalleria ed onore, superando tutti. E quando sulle vie viaggiando vanno, fanno vita errante. E quando sono a casa, vanno al bosco, dove c'è la bella sala delle statue, fatta un giorno da Tristano. E son felici di osservare insieme, muti, i bei volti in pietra delle donne amate. Dolcemente si consolano con gli occhi delle notti solitarie. Sono a caccia, un giorno soli al ritorno vanno. Avanti sono andati tutti gli altri al galoppo, cavalcando lentamente al trotto nella bianca landa e dopo a destra verso il mare. Ed ecco appare solitario un cavaliere su un cavallo pomellato in gran corsa. Sontuosa era l'armatura, d'oro il suo scudo, variopinto con le bende colorate in cui era diviso. Eguale è il colore della lancia, delle piume, dello stemma sulle armi inciso ad arte. Ed è il vento che lo porta verso i due. Tiene la lancia dritta, in resta dietro all'orlo dello scudo fiammeggiante. Alto, forte e ben armato, un bel cavaliere. Incontra due cavalieri incerti, s'avvicina, li saluta. E Tristano gli risponde con dolcezza e gli domanda dove va così di fretta. «Mio signore, siete in grado di indicarmi tra le strade quella che porta al castello di Tristano innamorato?» «Che volete? E voi chi siete? E quel nome? Come mai conoscete? Alla sua casa ora andremo tutti insieme, ma se con Tristano solo un incontro voi volete, arrestatevi! Io sono quel Tristano!» E il cavaliere dice «Anch'io sono Tristano!» «Sono chiamato il Nano e vengo dall'oceano, dalla costa della Spagna.
Io sto al confine di Bretagna, in un castello dove vive la mia sposa dolce. L'amo come amo la mia vita, e l'ho perduta. L'ha rapita l'orgoglioso e stulto detto Castelfiero, con la forza. Ora la tiene prigioniera nel castello, e le fa violenza al vile. E io sento di morire dal dolore, e il pensiero della sua pena distrugge la mia forza, ogni speranza. Io non so che fare. Senza di lei ho smarrito il senso della vita, la mia pace. E del resto non mi importa. Tutto ho perso, come morto vivo, senza vita. È vero, quell'amaro detto, è spento ogni desiderio all'uomo che ha perduto ciò che ama. Mai ho sentito tanta pena, e perciò sono venuto. Forte è il nome tuo, temuto, e fra tutti tua è la fama del miglior cavaliere. Il più franco, il più leale, e hai sofferto per amore. Ti scongiuro, il tuo coraggio, la tua forza, la bravura metti al mio servizio. Aiuta la mia dolce sposa. Omaggio ti farò della mia spada e vassallo tuo per sempre ti sarò se tu m'aiuti. T'aiuterò. Domani torneremo alla tua terra per combattere. Ma ora vieni, andiamo. Al mio castello avrai pace, avrai ristoro. Irritato, il cavaliere risponde: Amico, certo tu non sei Tristano. Il vero cavaliere che io cerco sentirebbe ciò che sento. Ha così sofferto e molto la tortura dell'amore gli ha scavato in petto e prova compassione per gli amanti. No, non perderebbe tempo quell'eroe. Mi aiuterebbe con la spina dello stesso sentimento di un'eguale sofferenza. Chiunque siate, è sicuro che l'amore non avete mai provato, un amore vero. Senza una donna, un vero affetto, non potete aver pena della pena mia. A domani non rimandereste. Addio, vado in cerca di Tristano, il vero Tristano, senza pace, senza mai riposo. Fino a quando l'avrò visto e avrò la pace. Morte, questo solo voglio. Come posso vivere infelice? Dio, Dio mio, ho smarrito tutto e non trovo chi mi aiuta. Piange, è in lacrime Tristano, è smarrito, e sente in cuore una fitta acuta, amara, il vero Tristano. Soffre per la sorte di Tristano, e gli dice: Su, restate, partiremo senza indugi. Ho compreso, anch'io ho sentito il vostro dolore. Sono io, Tristano innamorato. Io verrò con voi. Attendete solo il tempo che mi serve per aver le armi. E presto dal castello vi è mandata l'armatura con lo scudo e la lancia. E allora vanno. Sono in due. Sono due Tristano che cavalcano vicini fianco a fianco con lo stesso sentimento. Contro il vile Stult, detto Castelfiero l'orgoglioso. Per la morte sua o la loro morte vanno giorni e giorni senza tregua. Cercano il castello ed ecco, l'hanno visto, l'hanno scorto. Si riparano in un bosco, sono scesi da cavallo e attendono. Il nemico è terribile, ha una corte di crudeli cavalieri ed ha sei fratelli, arditi, vigorosi, forti, tutti sono uomini violenti. Ma il più forte è l'orgoglioso e nessuno gli resiste. Dentro il bosco due nemici lentamente vanno, stanchi di un torneo. Sono i fratelli di Estult. Sono senza scampo. Assaliti sono uccisi. È spietato il cavaliere duro in cuore per amore. E Tristano nella lotta non perdona. Ma le grida gettano l'allarme e tutti dal castello, cupi, in cerca di vendetta, escono e vanno verso il bosco. Ecco, hanno visto un guerriero armato a piedi. È Tristano, ed è Tristano l'altro dietro ai rami. 100.000 sono tutti addosso, tutti intorno, e contro tutti si difendono due soli. È durissima la lotta. Uno a uno i cavalieri scivolano a terra, sono morti o pieni di ferite. Cadono i fratelli, tutti uno a uno. E a poco, solo in mezzo ai morti, in piedi, c'è Tristano. E l'altro, il nano, è caduto a terra accanto ad un albero, colpito mortalmente. Si avvicina a quel corpo con il corpo pieno di ferite,
Stanco, il superstite Tristano, e sente un gelo in cuore e vede una piaga aperta piena di veleno. È una ferita d'una spada avvelenata. Chi l'avrà colpito? Sono tutti senza vita in terra, i fratelli, i cavalieri e Tristano senza vita. Dura, inutile vendetta. È profonda la ferita, fa soffrire atrocemente. Con un viaggio doloroso, lento, interminabile, angoscioso, si trascina fino al suo castello dopo giorni e giorni di cammino. Fa vedere la ferita, fa chiamare da ogni luogo medici famosi in cerca d'un rimedio. Invano chiede protezione, aiuto. Nulla è efficace, nulla serve. Il veleno è penetrato dentro il corpo. Non c'è impiastro, non c'è filtro, non c'è cura che lo arresti. È sconosciuto ai dottori, ed erbe e piante e radici strane hanno da ogni terra estratto e cotto e tritato. Tutto è stato vano. Lentamente, peggiorando, si fa fievole la vita di Tristano, e il veleno insidioso sottilmente si è infiltrato, scivolando nelle vene come il sangue. Si deforma il corpo, a poco si trasforma, scosso in spasmi, ed è gonfio, scuro, livide le braccia. Senza forza sente farsi magre le sue carni sopra ossa già sporgenti. A poco sta morendo. Vi è meno, in petto gli svanisce l'ultimo languore. Solo la sua Isotta, come un tempo, può salvarlo. Può scoprire un rimedio, ma non riesce a spostarsi, non può andare a salvarsi, e la coscienza disperata della sua debolezza lo sfinisce. Ecco, il corpo ora incomincia ad imputridire come chi è sepolto, e un odore manda che fa star male. Ciò che resta vivo è un corpo quasi senza vita, un corpo che si disfa in un dolore senza scampo, uno spavento senza fine. Senza tregua. Fa chiamare Cairdin. Vuole rivelargli tutto, avere per un attimo l'affetto dell'amico caro. E viene. Nella stanza son soli. Non desidera Tristano nessun altro. E sofferente parla, chiede aiuto. Isotta può salvarlo. Ed ecco, Isotta, moglie di Tristano, ascolta di nascosto tutto. Sente scongelarsi in cuore l'ira sorda, soffocata sotto il dovere e il dolore di punirsi come un prete o un monaco, nemico della carne. Alla parete sta accostata con l'orecchio incollato al muro. Ascolta. Fino all'ultimo respiro vuole udire. Un uomo ha messo alla porta per spiare di nascosto, per sapere. E Tristano al muro, stanco, senza forze, sta appoggiato. E Cairdin gli siede al suo fianco. Lo sostiene, lo abbraccia e muto piange. L'amicizia, il loro affetto breve, che non ha speranza, piangono senza parlare. L'uno guarda l'altro e sente la disperazione. A lungo, in silenzio, amaramente piangono. Poi, con un filo esile di voce, dice il ferito: «Ora ti prego. Caro dolce amico, io son solo, sono uno straniero, non ho amici né parenti né nessuno, solo un caro dolce amico, te ne prego, vada Isotta, al mio paese io potrei guarire, ed ora sto perdendo, sto spegnendo la mia vita, solo Isotta può salvarmi, lei conosce il rimedio. E se sapesse la mia sorte già sarebbe qui, ma ignora tutto. Come può avvenire? Come fare? Oh, se sapessi chi mandare per chiamarla, la conosco, ho fiducia in lei, saprebbe aiutarmi e il suo amore solo mi consolerebbe. Io ti prego, ti scongiuro, caro dolce amico, presto parti, porta il mio messaggio per l'amore, per l'affetto che ci lega, per le nostre avventure, per il patto che facemmo insieme a Isotta e a Bragwine. Io ti prometto la riconoscenza eterna e la mia vita. Ti affido la mia spada. Tuo vassallo mi farò quando ritorni,
Se ritorni, se mi porti la mia Isotta, la salvezza. Piange mentre parla, scosso dai singhiozzi, sconfortato. Caerdin sente il cuore stretto da una morsa e a mezza voce gli risponde con parole tenere e affettuose. Caro, dolce amico, non piangete. Io farò ciò che chiedete. Rischierò la morte solo per darvi la vita. In nome dell'affetto che ci lega come una catena, tutta la mia forza, il mio potere metterò contro l'angoscia, contro il male e il dolore per salvarvi. Su, ordinate. Sono pronto. Ti ringrazio, mormora Tristano. Adesso ti consegno questo anello. È il segnale convenuto tra noi due. Tu sbarcherai come un semplice mercante, travestito, e porterai belle stoffe in seta pura. E fai in modo che per caso veda quest'anello. Allora cercherà un pretesto, allora capirà, ed allora dalle il saluto, il mio saluto, forse l'ultimo. E ricorda a lei che è la mia salute, la salvezza per la vita mia turbata. Non mi resta niente, solo il mio saluto. E da lei io attendo tutto, la salute, la speranza, la mia vita, la mia gioia. E con lei, nella sua vita, la mia vita, nelle labbra mormora il mio nome e sono salvo. Ed è scomparso questo mio dolore senza tregua, l'amarezza senza fine, senza pace. E dal mio fianco non c'è più la morte e sono solo, solo all'improvviso. E ricordale i momenti più felici, i giorni senza ombre, senza mai pensare alla notte. Ed ogni notte è la gioia che nel nuovo giorno ci accompagna come un'amica. E i sospiri, tutti i dubbi, le paure di un amore vero, il nostro fine amore. Che ritorni con la mente indietro e quando mi guarì ricordi, quando noi bevemmo il filtro insieme, soli, in mezzo al mare. Ed era una morte. Con il vino noi la morte abbiamo, ignari, mescolato. La mia vita è finita allora. Ho perso i parenti, il re, mio zio, tutti i cari amici, tutti. Come un vile sono stato in esilio messo in una terra sconosciuta. E ho tanto dolorosamente penato atroci sofferenze da quel tempo, che io sono a malapena vivo, ancora per poco. E l'amore è ancora vivo. Non l'ha vinto né la pena, né l'angoscia, né le prove del dolore. Il desiderio non può allontanarsi mai dal mio cuore inquieto. Il corpo è lontano dal suo corpo. È morente. Ma l'amore non è mai scomparso, mai. Non è spento. E ancora sento la sua voce nel giardino quando l'ho lasciata. Allora mi ha donato quest'anello come pegno. E sulla terra non potrò amare nessuna. Questo anello a lei mi lega, al suo cuore. E il mio cuore è perduto, ormai. Non posso né vostra sorella amare né chiunque altra. Sono nelle mani della mia dolce Isotta. È la mia sposa, è lei sola quella vera. Supplicatela, vi prego, di aiutarmi, di mostrare finalmente quanto è forte la passione che ci tiene stretti. Ciò che fino ad ora è accaduto non è nulla se rifiuta il mio dolore, alla mia mortale attesa, il consiglio e il suo aiuto.
Ma che vale amare quando chi si ama manca e invano invocata non soccorre i bisogni di chi ama? A che vale avere avuto per un poco della sua felicità, se ora mi abbandona, se ora muoio? Nell'amore è la salvezza. Caerdin, va, ti prego, parti, fa quello che puoi, fa tutto ciò che credi, e io non credo che vivrò per molto ancora. Dillo, Isotta, dillo a Bregvain, porta il mio saluto a loro, cerca la salute, il solo modo di salvarmi. Presto, vate presto, se tardate non mi vedrete. Un mese o 40 giorni solo vi concedo. Io non ho tempo, non vivrò più a lungo. Parti e non dire nulla a Isotta, la mia sposa. I suoi sospetti evita. Tu devi dire che parti per cercare un dottore. Te ne andrai su una snella nave in mare, la mia nave, e prenderai una vela nera e una vela bianca. Se al ritorno con te a Isotta, la salvezza sarà bianca, luminosa vela contro vento. Invece, se tornerai da solo, sarà nera, oscura come una nuvola. Ti affido al Signore. Presto parti e ritorna sano e salvo. Si congeda sospirando e piangendo Caerdin, mentre nelle lacrime Tristano versa il cuore. Affranto piange sconsolatamente. Piange Caerdin verso il mare camminando, e al primo vento parte. Libera è la nave dall'ormeggio, alza le vele e il vento le rigonfia forte contro la corrente, e la nave taglia le onde, fende l'acqua scura e fonda. Porta un carico prezioso: seta, vesti e stoffe molto variopinte, e vasi e coppe di Turenna, e dolce vino pittavino, e uccelli strani dalla Spagna dai colori molto accesi. Per celare il segreto di quel viaggio è splendente il contenuto della nave. E passa il mare e va verso l'Inghilterra senza mai fermarsi. 20 giorni e 20 notti viaggia ed avvista le scogliere dove il dolce nome suona della bella e bionda Isotta. È terribile nell'ira una donna innamorata. Chi più ama, più crudele con chi ama, all'improvviso si dimostra, come il vento che ora va, ora viene, senza peso, leggermente. L'odio va come l'amore, passa con l'affetto e in un momento torna sottilmente quando cade il desiderio. Il cuore di una donna non misura le passioni, non si frena l'odio come non si calma un amore ardente. Questo io so bene, anche se ignoro cosa sia l'amore. Isotta ha ascoltato alla parete tutto e ha scoperto tutto. Ha pesato ogni parola ed è in preda a un'ira cupa, implacabile. Tristano adorava ed ora l'odia. Odia l'altra Isotta. Solo lei in cuore Tristano sospirava, mentre in cuore per Tristano consumava la sua vita. La sua gioia gli ha negato. Ora comprende la ragione. Ora sa tutto. Finge. È calma, come sempre. Ma per l'odio avvampa e pensa solo alla vendetta. Cruda, dura contro ciò che ama, è spietata. E sorridendo entra nella stanza dove c'è Tristano e accanto al letto gli si siede. Lo consola e lo bacia e dolcemente parla e gli dà aiuto e molto lo accarezza, come donna premurosa, innamorata. E in petto all'odio solo, pensa solo alla vendetta per saziare la sua fame avida, crudele. Chiede dove è andato Caerdin, quando sarà di ritorno, e mostra meraviglia
si rallegra del dottore nuovo, della cura che darà salute, e in cuore ha solo l'odio. Caerdin va per mare, lungo coste alte e profonde. Alla foce del Tamigi giunge ed entra contro il corso naturale risalendo la corrente in una barca con la mercanzia. La nave è ancorata al primo porto. Ed arriva fino a Londra, sbarca e porta sulla piazza seta, drappi, vasi, vino. Londra è una città fiorente. Non ce n'è più bella in tutta la cristianità ed è piena di borghesi intelligenti, laboriosi, valorosi. E l'onore e la larghezza d'animo tengono in grande pregio. È molta l'allegria. È la perla d'Inghilterra. Scorre ai piedi delle mura il Tamigi e nelle strade popolose corre molta mercanzia da tutto il mondo. Nella folla riconosci i mercanti di ogni terra e i cittadini sono svelti, intelligenti, acuti. Tra la folla si distingue Caerdin, che con la sua stoffa, i suoi uccelli e il suo vino fa stupire tutti. Tiene sul suo pugno un falco e un drappo di color sanguigno e porta in una bisaccia un vaso d'oro per il vino, ad arte decorato a sbalzo. A corte si avvicina, entra e domanda di re Marco. Vuole dargli come dono ciò che porta. Spiega al re che è giunto allora per rivendere al mercato tutta la sua merce e avere un guadagno ricco. E chiede un salvacondotto regio per non essere aggredito da un visconte o un ciambellano. E il re glielo concede volentieri, apertamente. Caerdin chiede di mostrare le sue sete alla regina. E le dona una splendente brocca d'oro fino e dice: «L'oro è buono, ma è più bello l'anello che porto. Ve lo dono!» Se lo sfila e nella mano tremante della donna lo depone. E lo stringe e trascolora la regina. E una fitta sente al cuore. E guarda inquieta il mercante. E da una parte gli domanda a bassa voce che valore ha questo anello e il resto della merce. Quanto vale e cosa vuole? Glielo chiede, sorvegliando se è spiata. Le sue guardie sono lontane. Caerdin parla senza reticenza e dice: «Mia regina, devo dirvi cose dure. Mi ha mandato qui Tristano. Vi saluta dal profondo del suo cuore. La sua morte, la sua vita sono nelle vostre mani. Egli vi è fedele come un vassallo al suo signore. Chiede a voi di essere fedele all'amore. La salute vi domanda. È senza scampo senza voi. È stato ferito da una spada avvelenata. Non c'è cura né rimedio per salvarlo. Hanno tentato medici famosi invano. Hanno solo peggiorato il suo stato. Ed ora giace angosciosamente, privo di speranza, senza forze. È sfinito dal dolore. Solo il vostro aiuto chiede. La salute voi potete dargli e alla vera vita farlo ritornare. In nome della fede e dell'amore che voi Isotta gli dovete, io vi prego, abbandonate questa reggia. Raggiungete un morente per salvarlo. Ricordate tutto il tempo che è trascorso, sofferenze, dubbi, amara solitudine e paure. Avete perso gli anni della giovinezza nell'amore senza pace. Per amore è stato messo in esilio il bel Tristano e bandito molte volte dal re Marco è stato. Marco che lo amava. Oh, quanto è grande il dolore che ha provato. Non dimenticate il vostro giuramento nel giardino con l'ultimo bacio, quando questo anello in dono avete dato come pegno eterno. Un amore eterno avete per sempre giurato. Ed ora aiutate un uomo stanco della vita e dalla morte lusingato. La salvezza senza voi non può ottenere. Aiutatelo. Venite via con me per la sua vita. Questo anello è la parola di Tristano. Ora vi chiama». Isotta ora è sconvolta. Mai ha sentito il cuore tanto lacerato. Dal dolore impazzisce e piange e chiama disperata il suo Tristano
come un'eco, ne ripete mormorando il nome. Come può salvarlo? Come andare? Va da Bragwine. Le racconta tutto. Le sfoga il dolore che la rende pazza. Parla della piaga, della morte, dell'angoscia, della cura. Le chiede un consiglio. E piange. Scossa dai singhiozzi, chiede comprensione, affetto. E vuole andar via senza pensare. E decidono di andare. Verso sera, quando è scuro, prendono i bagagli e vanno in silenzio, mentre tutti sono addormentati, fino da Caerdin, attraverso una porta sconosciuta del palazzo, dentro il muro, che dà sul Tamigi. È l'alba. Monta la marea. La barca parte senza far rumore. Batte con i remi l'acqua con un tonfo sordo, cupo, lento. La corrente spinge molto più dei remi. Espira una brezza fredda dietro alla barca che sull'acqua vola. E vanno svelte al porto dove c'è la nave. E ora issano le vele e ora sono al largo. E ora il vento soffia e il vascello corre. Lascia presto la costa e da lontano vede velocemente l'ampio porto di Wissant, di Boulogne, di Letrepore. Il vento è forte, la nave leggera. Passa la Normandia. Nel mare aperto vanno rapidi, arditi, senza tregua. Tristano giace nel letto di dolore, senza conforto. Nessuna cura attenua il dolore cocente. E solo il desiderio di Isotta lo tiene in vita. La sua venuta attende in ansia. Attende con la speranza negli occhi e nelle membra un languore mortale. Ora è svanito ogni impulso, ogni slancio. La sua forza si è spenta. La sua vita è solo un soffio e solo Isotta attende. Sulla riva del mare, all'aria aperta, fa portare il suo letto per vedere da lontano la nave. La sua vela piccola, che si fa grande, più grande, e il suo colore. Come spera, come vuole che sia splendente, che sia bianco. Un desiderio ancora lo mantiene in vita. Rivedere la regina, la bionda Isotta, che ridà la vita. Lo divora la febbre, ma nel dubbio molto più si consuma. Se non viene, se l'ha dimenticato, se non vuole tener fede all'amore antico, allora meglio che dalla voce di qualcuno lo senta. Che non veda quella nave nera che reca morte, che la bionda regina Isotta non riporta indietro. Ha nel cuore l'angoscia, ha il desiderio di sapere e il timore, e non si calma. Piange, si sfoga con la sposa senza dire la verità. Solo fingendo di attendere la nave che ritarda, che forse non ritornerà. Caerdin forse non ha compiuto la missione e ritarda, e per questo non ritorna. Oh, udite, udite tutti nel dolore, la storia dolorosa che nel petto degli amanti una piaga aperta lascia per la pietà, per lo stupore amaro. Mai, dico, mai! Una storia così atroce avete udito. Non ce n'è ricordo. Tristano attende Isotta e nella nave Isotta è scossa dalla febbre. In fretta, più in fretta vuole andare, più veloce del vento che le vele gonfia. E vede una terra lontana all'orizzonte. Non ha tempo di dire che è felice. Il vento, più violento, fa tremare l'albero. Ed è dal sud che viene contro la corrente. La nave è ferma in mezzo al mare. Fa ammainare il capitano le vele, tutto inutile. Più forte diventa il vento. Si fa scuro il cielo. Le onde sono alte, si è incupito il colore dei flutti. Piove e l'aria si fa nebbiosa. Grandina. Le corde, le sartie per il vento sono spezzate. Il mare nero di granito abbatte l'albero con le vele e le trascina via, mentre enormi sono adesso le onde che spazzano la tolda. E ha frantumato un'onda anche la barca a remi appena calata in mare.
È così forte e strana la tempesta improvvisa che nessuno sa cosa fare. Uno sgomento prende tutti e li paralizza. E Isotta mette la testa tra le mani. È disperata. Dio, Dio mio, non vuoi che sopravviva, che riveda Tristano? La mia morte è qui nel mare, annegata nel fondo. Oh, se solo avessi rivisto Tristano, cosa mi importerebbe di morire? Oh, amico, amico caro, allora quando qualcuno vi dirà della mia morte, morirete anche voi dal dolore. Dio, ti prego, ferma la tempesta per salvarmi e salvarlo. La sua morte corre incontro alla mia. La mia, che corre sul mare con il vento. E io non voglio morire adesso perché lui non muoia. Amico, dolce amico, il nostro amore è così forte che la sofferenza che sento dentro al cuore tuo più atroce si risente. Senza me non potete vivere. E senza te sento che sono morta. Davvero morta. Inaridita. Se in mare devo spegnere i miei giorni, così devi morire tu, annegato. Cercami in mare. Ti vedo morire nell'acqua mentre tu mi cerchi. Vieni. Tra le tue braccia stretta il cuore, la morte mi era cara. Oh, vieni. In fondo al mare che ci accoglie come un dolce letto d'acqua. Un sepolcro dove insieme uniti, con le braccia nelle braccia, sarà leggero il sonno. In mare, io sto morendo, ti ho perduto, sono senza te, Tristano. Fuggi, dolce la morte, non sapere la morte mia, soave, caro, dolce conforto della mia amarezza. Ignora lietamente la morte. Mai nessuno ti dirà una parola, mai una voce da lontano, confusa, di un naufragio, d'una nave sperduta, un mormorio sussurrerà. Scomparso nell'oblio il ricordo, dimentica Tristano, dimentica. Il conforto con un'altra cerca quando sarò sparita. Caro, dolce amico, ho paura della donna che ti è vicina. Isotta, la regina dalle mani color della neve. Ah, non so perché ne ho paura, ma se il corpo morto, il bel viso tuo pallido, spento io vedessi, all'istante morirei. Non so che fare, non so che dico. Dio, voglio salvarmi, voglio solo salvarlo. Sono già morta per questo dolore che mi sfibra, che mi getta nella vecchiaia senza più speranza. Piange, non ha più forze né voce. Piove. Per 5 giorni eterni piove. Il mare è grosso, il vento cupo. E cade al 5° giorno il vento all'improvviso. La Bretagna. Compare all'orizzonte la terra di Bretagna nella luce incerta del mattino. E balza il cuore in petto a Cairdin. Un grido i marinai lanciano per la gioia. La Bretagna è ben in vista, la terra è vicina. Alta la vela bianca contro il cielo risplende. Da lontano, dalla costa si vede bene. È l'ultimo dei giorni concessi da Tristano e sono in vista della riva. Ma il vento ora è scomparso. La nave in mezzo al mare adesso è ferma, immobile, nell'aria fresca, senza un soffio. Va con la corrente, rotta in più parti, perduta alla deriva come una nave morta dopo un duro uragano. Come in un sogno sono pieni d'angoscia vedendo la terra vicinissima. E il vento non si leva, non ci si sposta indietro né avanti. Scivolando con la corrente ondeggia la nave senza muoversi e Isotta ha la morte nel cuore. Con la veste a brandelli, i capelli scarmigliati, sconvolta, vede la riva vicina che profuma, che sembra di poter toccare con la mano. E resta ferma, immobile la nave e sulla riva guardano il mare ansiosi. Si trascina stremato, col volto dalle lacrime scavato e il cuore arso per sempre dal desiderio, Tristano morente. È sfinito, la conoscenza perde a momenti, sospira senza pace. E Isotta, la crudele, si avvicina a quell'uomo che spasima e gli dice «La nave da lontano sta tornando e lei son sicura,
L'ho osservata a lungo prima di venire. Il cielo mi conceda di darti la notizia che ti darà la vita. E ha un sussulto il corpo di Tristano, e dal profondo della gola esce un grido. E la sua vela? Com'è la vela? Dimmi, che colore ha la vela? E la donna gli risponde senza pietà. Nera, come la notte. La brezza è scarsa e l'attesa molto. È alta e brilla nell'aria senza vento. Si volta contro il muro per morire, Tristano, mormorando le parole più tremende. Mi salvi, Dio, Isotta, salvi. Io muoio per amore. Fino all'ultimo respiro ti ho chiamata. La vita mia è scomparsa. Della morte ti chiedo compassione. Io ti domando pietà per il dolore. Alla mia fine, unica gioia. E Isotta grida, grida Isotta per 3 volte. E grida, e rende lo spirito. E immobile, ricade. Alto si leva il pianto nella casa, il grido delle donne e il dolore degli uomini, tutti senza freno in tumulto. E in alto vien portato il corpo di Tristano, sulle braccia di vassalli di molti cavalieri. Lo depongono dolcemente sopra un lenzuolo e ricoprono il corpo con un velo di pallida seta. Si alza il vento sul mare. Per incanto la vela bianca gonfia, si avvicina a terra. In un momento è a terra, e a terra balza Isotta correndo. Sulla sabbia corre senza fermarsi, e da lontano le giungono le voci. Da lontano ode grida, e il pianto, e le campane lentamente sonore dalla chiesa rintoccano. S'arresta. Chiede invano agli uomini che passano col capo chino, con gli occhi bassi. Le risponde un vecchio, stanco e triste. Dolorosa sarà per sempre questa lunga, cupa giornata. Che il cielo ci consoli. È morto il nostro principe, Tristano il prode, il forte, il più perfetto e ardito cavaliere di tutto questo regno. È morto, morto! A tutti era nel cuore. Era prodigo coi bisognosi, coi poveri, con tutti coloro che soffrono. Ed è morto dopo giorni e giorni senza fine, in agonia, per una spada avvelenata. È morto nel suo letto per atroci ferite. Sventura a noi! Sventura a noi! Sventura! E Isotta è impietrita e rimane in silenzio. Le manca la parola. Poi corre via, impazzita dal dolore, verso il palazzo. Nella strada piena del popolo che piange. Corre e urta la gente, con la veste a pezzi e gli occhi sconvolti. E mai nessuna, così bella, così maestosa, i bretoni hanno visto passar per la via. E un mormorio si leva, di stupore, per la donna che nessuno conosce. E dov'è il corpo? Arriva Isotta. Apre le braccia a oriente, si volta e prega Dio. Tristano, amico, te ne prego, oramai non ho motivo di vivere. La morte per amore hai avuto in dono, e ora io ti seguo per tenerezza. La salvezza invano ho cercato di darti. Oh, troppo tardi son giunta. Io non ho più la pace. La tempesta nel mare ha inghiottito il tempo e la speranza. La tua vita è perduta. La mia è ferma, senza tempo. Ti parlo con dolcezza, caro, dolce amico, dell'amore, della gioia lontana, delle pene senza pace tanto lontane. Ogni cosa è lontana, ogni cosa ricordo, e ogni cosa è scomparsa. Ti bacio sulle labbra. Ti sfioro con la mano, caro dolce amico. Se con te non ho la vita, insieme a te
la morte posso avere. La morte mi consola dal dolore. La vita per amore hai perso. E ora perdo la vita per amore. Sono fedele nella morte, come sono stata fedele nell'amore, sempre. Io ti sarò vicina. E sulla bocca lo bacia, e tra le braccia prende il corpo, cuore sul cuore, petto contro petto, le labbra sulle labbra. In gran silenzio, come Tristano, è immobile. La quiete della morte, per sempre, l'addormenta. Thomas termina così il suo scritto. Saluta ed augura la salute a tutti gli amanti, ai meditativi, ai passionali, ai sensuali, ai languidi, ai lascivi, ai perversi, e a tutti quelli che udranno questi versi. Se non ho detto tutto ciò che speravo, ebbene, ho fatto tutto quello che ho potuto. Come avevo promesso all'inizio, la mia versione è autentica. Io ho detto tutta la verità. Ho messo insieme tutte queste parole e questi versi per dare un esempio. Ho reso bella la storia per il piacere degli amanti, perché gli amanti vi trovino, nei luoghi adatti, cose che valga la pena ricordare, perché serva loro come rimedio contro i bruschi mutamenti della fortuna, contro le amarezze patite a torto, contro le pene e il dolore e tutti gli intrighi d'amore.